Estradato al Belgio Sebastien de Meersman, di 37 anni, la mente dell'organizzazione criminale sgominata con l'operazione Criminal Drinks, che ha fatto chiarezza su una presunta evasione fiscale internazionale per 100 milioni di euro. Dopo la terza operazione svolta dalla Guardia di Finanza di Agrigento e dall'Ufficio delle Dogane di Porto Empedocle, che ha portato al fermo per 6 persone, ora l'epilogo. Atterrato a Fiumicino, l'uomo è stato prelevato dalla polizia italiana. Ma facciamo un passo indietro. Un meccanismo composto da diversi sottogruppi che dapprima istituisce e poi gestisce fittizi depositi fiscali di prodotti alcolici, per mezzo dei quali viene simulata la movimentazione di ingenti quantitativi di alcolici verso tali depositi che in realtà però non arrivano mai materialmente. La strategia criminale ha consentito ad una pluralità di soggetti esteri, clienti dell'organizzazione criminale, di beneficiare economicamente e finanziariamente dell'apparente trasferimento delle merci in Italia. Partendo da un primo deposito a Favara nel settembre 2014, le indagini hanno svelato l'esistenza di almeno altri 8 depositi fiscali fittizi in tutta la nazione. Gli interessi economici che ruotano intorno alla vicenda illecita ammontano ad una cifra che si avvicina ai 100 milioni di euro. Le indagini si sono avvalse del contributo di vari uffici e reparti omologhi del territorio nazionale e dirette dalla Procura. Scattano così nel luglio dell'anno scorso 16 provvedimenti di fermo, ora il rientro di De Meersman in Italia. Adesso il belga è stato consegnato alle autorità italiane, punto di svolta per l'inchiesta che però non è ancora giunta al termine.